C'è un'intervista che va vista, guardata, rilassata. Come dice Frankie, relax. Non vi preoccupate. DJ, DJ Television. DJ Special, le interviste di DJ Television. Ciao, sono Ollie Johnson, dei Frankie Goes to Hollywood. E state guardando DJ Television. Il nome Frankie Goes to Hollywood è nato circa tre anni. Eravamo a Liverpool, in studio, per delle prove. Era un posto vecchio, rovinato, sembrava una prigione. Sul muro c'era un poster di Frank Sinatra, mentre scendeva da un aereo circondato da migliaia di fan e da molta altra gente. Comunque su questo poster c'era scritto Frankie Goes Hollywood. È così che è nato il nostro nome. Chi ha avuto l'idea per relax? Ma la decisione di come avrebbe dovuto essere girato il video è stata presa di comune accordo da tutti i membri del gruppo. Insieme al regista Bernard Rose, che tra l'altro ha diretto molti altri video, come per esempio Red Red Wine, degli UB4D ed altri. Two Tribes è stata scritta in Inghilterra nel periodo da noi denominato la guerra delle Falklands. Si sentiva la guerra nell'aria e tutti i giovani pensavano di dovervi partecipare. È con questa idea in testa che abbiamo scritto Two Tribes. Visto che grazie a Trevor Horn i vostri dischi sono uccisi in modo perfetto, come fate ad ottenere gli stessi suoni quando suonate dal vivo? Vedi, Trevor Horn, anche se è il nostro produttore, non è dio del Frankie Goes to Hollywood. E con i sintetizzatori e i nostri strumenti riusciamo ad ottenere facilmente gli stessi suoni ottenuti sul disco. Anzi, ti dirò, dal vivo la nostra musica è migliore, più cruda ed è molto più eccitante perché così si ha anche l'elemento visivo. C'è anche il contatto fisico, diciamo. Non so quale sarà il prossimo video che verrà pubblicato in Europa, ma noi abbiamo intenzione di farne uno per il brano Welcome to the Pleasure Town. Sarà una versione più corta, però. Allora, ovviamente, visto che il brano parla di piacere, probabilmente il video mostrerà un orge romano. Non lo so. DJ Television è la più forte, la numero uno. DJ! DJ Television! Videoflip!